Lo giorno se ne andava e l'aere bruno toglieva gli animali che sono in terra dalle fatiche loro. E io, solo uno, m'apparecchiava a sostenere la guerra, sì del cammino e sì della pietade, che ritrarrà la mente che non erra. Queste parole di color oscuro vidi io scritte al sommo di una porta. Perch'io, maestro, il senso lor m'è duro, ed egli a me come persona accorta. Qui si conviene lasciare ogni sospetto, ogni viltà conviene che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco vi t'ho detto, che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. Quivi sospiri, pianti ed alti guai risonavan per l'aria senza stelle, perch'io al cominciare ne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche, e suon di manconelle. Facevano un tumulto, il qual s'aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. E io, che avea d'orror la testa cinta, dissi: Maestro, chi è quel ch'io odo? E che gent'è che par nel duol si vinta? Ed egli a me, in questo misero modo, tengo l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Ed ecco, verso noi, venir per nave, un vecchio, bianco, per antico pelo, gridando: Guai a voi, anime prave! Non ispirate mai veder lo cielo, i vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu che sei così, anima viva, partiti da cotesti che son morti, ma poi che vidi che io non mi partiva? Disse, per altra via, per altri porti, verrai a piaggio, non qui, per passare, più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui, caro, non ti cruciare, volsi così colà dove si puote, ciò che si vuole è più non dimandare. Quinci, fuor quete le lanose gote, al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime, che erano lasse nude, cangiar colore, e dibattio i denti, ratto, che intese le parole tue. Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie, il luogo, il tempo, il seme, di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si ritrasser. Tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia, che attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron demonio, con occhi di bragia, loro accennando tutti li raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levan le foglie, l'una appresso all'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Similmente il malseme d'Adamo, gittansi di quel lido ad una per cenni, come augel per suo richiamo. Così sen vanno, su per l'onda bruna, e avanti che sien di là discese, anche di qua nuova schiera s'auna. Figliol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoion nell'ira di Dio, tutti convengono qui d'ogni paese e pronti sono a trapassar lo rio che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai anima bona, e però se Caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che s'udir sona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento.
e cadde come l'uom che il sonno piglia.